Rimane ancora senza una guida. A 3 mesi e mezzo dal voto il consorzio di bonifica Brenta, l'unico di tutto il Veneto a non aver ancora nominato il presidente. All'ennesima assemblea è seguito il muro contro muro tra la lista di Area Lega, che ha eletto 10 consiglieri, e le due avversarie riferite a Coldiretti e ambientalisti, che ne hanno totalizzati lo stesso numero, pur avendo il 53% complessivo delle preferenze. Non si è presentata, noi come sempre in maniera più che corretta ci siamo presentati in assemblea e ovviamente la seduta non è stata potuta portare a termine perché mancava una componente che ha fatto saltare il numero legale. Entro il 15 aprile la Regione chiede che si trovi un accordo, pena l'arrivo del commissario che traghetterà l'ente fino alla nuova tornata elettorale. Noi siamo i primi consapevoli del fatto che è una situazione delicata e che o si trova una quadra entro il 15 oppure la Regione commissaria. Non a caso abbiamo fatto anche una proposta, un passo di lato nostro, un membro del CDA potrebbe far spazio a una loro parte, in modo tale da portare avanti quel principio per il quale tutte e tre le liste sono rappresentate in consiglio di amministrazione e cercare di dare una svolta e finalmente partire a lavorare, perché ragazzi qua si sta giocando sulla pelle degli agricoltori di molte aziende e non è un bello spettacolo che stanno dando.